C'era una volta un'isola fiorente che si specchiava dentro una laguna dal vento accarezzata dolcemente. Vegliava su di lei la dea Fortuna, che rese quella terra generosa felice quanto mai non fu nessuna. Avvolta in una nebbia misteriosa, si nascondeva al cauto viaggiatore, feconda, prorompente e rigogliosa. È inutile cercare il suo bagliore, non era in chissà quale continente, ma nell'intimità del nostro cuore. L'assalto non temeva, folle impresa, perché deserti, boschi ed acquitrini rendevano insidiosa la contesa. Nel mare che bagnava i suoi confini, sui corsi d'acqua, sopra gli alti monti, non si vedevano torri né fortini. Nessuno presidiava quelle fonti, perché non c'era niente da rubare. Non esistevan principi, né conti, né corti, né cantine da vuotare. E questa legge a tutti era compresa: un corpo ignudo non si può spogliare. A volte si arenava sulle sponde qualche straniero nell'imbarcazione portata lì dall'impeto dell'onde. Cercavano dimora, protezione, famiglie bisognose e disperate che di sfamarsi avevano occasione. In quelle terre tanto smisurate non si chiedeva mai la provenienza alle persone semplici e garbate. È cosa ben gradita l'esperienza di chi trovò un riparo tra le fronde. Il forestiero è degno d'accoglienza.